Hai assaporato più vita di quanta io possa mai immaginare Padre Ma la tua storia non ha una fine Non è facile vivere per sempre Benvenuto cacciatore di streghe La tua immortalità ha fatto di te il più grande soldato dell'Ascia e la Croce Guidami nel mondo delle tenebre È l'unico modo per combattere quello che ci aspetta Sai di cosa ho paura? Di niente Dunque ha avuto inizio Le streghe più potenti che abbiano mai calpestato la Terra Sono qui per distruggerci Io darò la caccia per sempre Dunque ha avuto inizio Dunque ha avuto inizio Dunque ha avuto inizio Dunque ha avuto inizio